Libro del profeta Geremia, capitolo 10 Il lavoro delle mani di un operaio con l'ascia Lo adornano d'argento e d'oro Lo fissano con chiodi e martelli Perché non si muova Stanno diritti come una palma E non possono parlare Bisogna portarli perché non possono camminare Non abbiate paura di loro Perché non possono fare alcun male Né in loro il potere di fare il bene Nessuno è simile a te o eterno Tu sei grande E il tuo nome è grande in potenza Chi non ti temerebbe O re delle nazioni Sì, questo ti è dovuto Perché fra tutti i savi delle nazioni In tutti i loro regni Non c'è nessuno simile a te Sono tutti insieme stupidi e insensati E il loro idolo di legno E hanno dottrina di nessun valore Argento battuto in lamine portato da Tarshish E oro da Ofaz Lavoro di artigiano e di mano di orafo Il loro vestito è di porpora e di scarlatto Sono tutti lavoro di uomini esperti Ma l'eterno è il vero Dio Egli è il Dio vivente E il re eterno Davanti alla sua ira trema la terra E le nazioni non possono reggere davanti al suo sdegno Così direte loro Gli dèi che non hanno fatto i cieli e la terra Scompariranno dalla terra E da sotto il cielo Egli ha fatto la terra con la sua potenza Ha stabilito il mondo con la sua sapienza E con la sua intelligenza Ha disteso i cieli Quando emette la sua voce C'è un fragore di acqua nel cielo Egli fa salire vapori dall'estremità della terra Produce i lampi per la pioggia E fa uscire il vento dai suoi serbatoi Ogni uomo allora diventa insensato Privo di conoscenza Ogni orafo è svergognato per le sue immagini scolpite Perché le sue immagini fuse sono falsità E in loro non c'è alcuno spirito Sono vanità Lavoro d'inganno Nel tempo della loro punizione Per Iran La porzione di Giacobbe non è come loro Perché egli ha formato tutte le cose E Israele E la tribù della sua eredità Il suo nome è L'Eterno degli eserciti Raduna dal paese Le tue mercanzie Tu che sei cinta d'assedio Perché così dice l'Eterno Ecco Questa volta io scaglierò lontano gli abitanti del paese E farò venire su di loro una grande sventura Perché possono trovare ciò che meritano Guai a me A motivo della mia ferita La mia piaga è dolorosa Ma io ho detto Questa è un'infermità che devo sopportare La mia tenda è devastata Per ridurre le città di Giuda Per ridurre le città di Giuda Una desolazione Un rifugio di sciacalli O Eterno Io so che la via dell'uomo Non è in suo potere E non è in potere dell'uomo Che cammina Il dirigere i suoi passi Correggi mio Eterno Ma con giusto giudizio Non nella tua ira Per non ridurmi al nulla Riversa la tua ira Sulle nazioni che non ti conoscono E sui popoli che non imbocano il tuo nome Perché hanno divorato Giacobbe Sì L'hanno divorato e consumato E hanno distrutto La sua dimora Libro del profeta Geremia Capitolo 10 Libro del profeta Geremia Capitolo 11 Questa è la parola Che fu rivolta a Geremia Da parte dell'Eterno Dicendo Ascoltate le parole Di questo patto E parlate agli uomini di Giuda E agli abitanti di Gerusalemme E tu di loro Così dice l'Eterno Il Dio di Israele Maledetto l'uomo Che non ascolta le parole Di questo patto Che io comandai i vostri padri Il giorno in cui li feci uscire Dal paese d'Egitto Dalla fornace di ferro Dicendo Ascoltate la mia voce E fate queste cose In base a tutto ciò Che vi comando Allora voi sarete il mio popolo E io sarò il vostro Dio Affinché io possa Adempiere il giuramento Che le feci i vostri padri Di dare loro Un paese dove scorre Latte e miele Come oggi avviene Ed io rispose e dissi Così sia O Eterno Allora l'Eterno mi disse Proclama tutte queste parole Nelle città di Giuda E per le vie di Gerusalemme Dicendo Ascoltate le parole Ascoltate le parole di questo patto E mettetele in pratica Poiché io Ho insistentemente esortato I vostri padri Dal giorno che li feci uscire Dal paese d'Egitto Fino a questo giorno Li ho esortati con urgenza Dicendo Ascoltate la mia voce E si però Non l'ascoltarono Né prestarono Orecchio Ma camminarono Ciascuno Secondo la caparbietà Del loro cuore malvagio Perciò Io farò venire Su di loro Tutte le parole Di questo patto Che avevo comandato Loro di osservare Ma che essi Non hanno osservato Poi l'Eterno Mi disse È stata scoperta Una congiura Fra gli uomini di Giuda E fra gli abitanti Di Gerusalemme Sono ritornate Alle iniquità Dei loro padri antichi I quali rifiutarono Di ascoltare Le mie parole E sono anche essi Andati dietro Ad altri dèi Per servirli La casa di Israele E la casa di Giuda Hanno rotto Il loro patto Che io avevo fatto Con i loro padri Perciò così Dice l'Eterno Ecco Io farò venire Su di loro Una calamità Alla quale Non potranno sfuggire Essi grideranno a me Ma io Non le ascolterò Allora Le città di Giuda E gli abitanti Di Gerusalemme Andranno a gridare Agli dèi I quali hanno bruciato Incenso Ma essi Non li salveranno Nel tempo Della loro calamità Poiché O Giuda I tuoi dèi Sono numerosi Come le tue città E gli altari Che avete retto A quella cosa vergognosa Altari per bruciare Incenso A Baal Sono numerosi Come le vie Di Gerusalemme Perciò Non pregare Per questo popolo E non innalzare Per loro Alcun grido O preghiera Perché io Non li esaudirò Quando grideranno A me Per la loro sventura Che ha da fare Il mio diletto Nel tempio Quando ha compiuto Molte scelleratezze Potranno Le carni consacrate Allontanare Da te La tua malvagità Perché tu Possarallegrarti L'eterno Ti aveva chiamato Con il nome Di ulivo Verteggiante Bello E con frutti Squisiti Al rumore Di un gran tumulto Egli vi appiccherà Il fuoco E i suoi rami Saranno distrutti L'eterno Degli eserciti Che ti aveva piantato Ha derechetato Sventura Contro di te A motivo Della tua malvagità Commessa Al loro stesso danno Dalla casa di Israele E dalla casa di Giuda Nel provocarmi ad Ira Bruciando incenso A Baal L'eterno Me l'ha fatto sapere E io l'ho saputo Allora tu mi hai mostrato Le loro azioni Io ero come un annello Mansueto Condotto al macello E non sapevo Che ordivo Macchinazioni Contro di me Dicendo Distruggiamo l'albero Col suo frutto Ed eliminiamolo Dalla terra dei viventi Affinché il suo nome Non sia più ricordato Ma O eterno Degli eserciti Giusto giudice Che provi Le reni E il cuore Fammi vedere La tua vendetta Su di loro Perché ti hanno Reso noto La mia causa Perciò così Dice l'eterno Riguardo agli uomini Di Anatot Che cercano La tua vita Dicendo Non profetizzare Nel nome dell'eterno Perché non abbia Morire Per mano nostra Così dunque Dice l'eterno Degli eserciti Ecco Io li punirò I giovani Moriranno di spada I loro figli E le loro figlie Moriranno di fame Non resterà di loro Alcun residuo Perché io farò Venire la calamità Sugli uomini Di Anatot Nell'anno Della loro punizione Libro del profeta Geremia Capitolo 11 Libro del profeta Geremia Capitolo 12 Tu sei giusto E eterno Come posso Discutere con te Tuttavia Parlerò con te Intorno ai tuoi giudizi Perché la via Degli empi Prospera Perché vivono Tranquilli Quelli che agiscono Perfidamente Tu li hai piantati E hanno pure Messo radice Crescono E addirittura Portano frutto Tu Sei vicino Alla loro bocca Ma lontano Dal loro cuore Ma tuo Eterno Mi conosci Tu mi vedi E hai provato Il mio cuore Verso di te Trascinali Al macello Come pecore E appartali Per il giorno Del marsacro Fino a quando Farà cordoglie Il paese E seccherà L'erba Di ogni campo Per la malvagità Dei suoi abitanti Le bestie E gli uccelli Sono sterminati Perché essi Dicono Egli non vedrà La nostra fine Se tu corri Con i pedoni E ti staccano Come potrai Gareggiare Con i cavalli Se ti senti Sicuro solamente In un paese Pacifico Cosa farai Quando il Giordano Si gonfierà Poiché Perfino I tuoi fratelli E la casa Di tuo padre Hanno agito Perfidamente Con te Anche essi Ti gridano Dietro A piena voce Non fidarti Di loro Quando ti diranno Parole buone Ho abbandonato La mia casa Ho rigettato La mia eredità Ho dato Ciò che ama L'anima mia Nelle mani Dei suoi nemici La mia eredità È divenuta Per me Come un leone Nella foresta Ha lanciato Il suo grido Contro di me Per questo L'ho odiata La mia eredità È stata per me Come l'uccello rapace Screziato Gli uccelli rapace Si lanciano Contro di lei Da ogni parte Andate Radunate Tutte le bestie Della campagna Fatele venire A divorare Molti pastori Hanno devastato La mia vigna Hanno calpestato La mia porzione Hanno ridotto La mia deliziosa Porzione In un deserto Desolato L'hanno ridotta Una desolazione Desolata Fa cordoglio Davanti a me Tutto il paese È desolato Ma nessuno Se ne dà pensiero Su tutte le alture Del deserto Sono giunti Devastatori Perché la spada Dell'Eterno Divore il paese Da un'estremità All'altra Nessuna carne È a pace Hanno seminato grano Ma raccolgono spine Si sono affaticati Ma senza alcun vantaggio Essi si vergogneranno Del vostro raccolto A motivo dell'ardente Ira Dell'Eterno Così dice l'Eterno Contro tutti i miei Malvaggi vicini Che toccano L'eredità Che han Dato in possesso Al mio popolo Israele Ecco Io li sdradicherò Dal loro paese E sdradicherò La casa di Giuda Di mezzo a loro Ma avverrà che Dopo averli sdradicati Ritornerò Ad avere compassione Di loro E li ricondurò Ciascuno Nella sua eredità Ciascuno Nel suo paese E avverrà che Se impareranno Accuratamente Le vie Del mio popolo E a giurare Per il mio nome Dicendo L'Eterno vive Come hanno insegnato Al mio popolo A giurare per Baal Saranno saldamente Stabiliti In mezzo Al mio popolo Ma se non ascolteranno Io sdradicherò Interamente Quella nazione E la distruggerò Dice l'Eterno Libro del profeta Geremia Capitolo 12 Libro del profeta Geremia Capitolo 13 Così mi ha detto L'Eterno Va A comprarti Una cintura di lino E mettila Sui tuoi lombi Ma non immergerla Nell'acqua Così io comprai La cintura Secondo la parola Dell'Eterno E la misi Sui lombi Poi la parola Dell'Eterno Mi fu rivolta Una seconda volta Dicendo Prendi la cintura Che hai comprato E che hai Sui tuoi lombi Levati Va verso le offrate E la nascondila Nella fessura Di una roccia Ed io andai E la nascosi Presso le offrate Come l'Eterno Mi aveva comandato Dopo molti giorni Avvenne che l'Eterno Mi disse Levati Va verso le offrate E prendi di là La cintura Che ti avevo comandato Di nascondervi Così io andai Verso le offrate Scavai E presi la cintura Dal luogo In cui l'avevo nascosta Ma ecco La cintura Si era rovinata Non era più buona A nulla Allora La parola Dell'Eterno Mi fu rivolta Dicendo Così dice l'Eterno In questo modo Io distruggerò L'orgoglio di Giuda E il grande orgoglio Di Gerusalemme Questo popolo Malvagio Che rifiuta Di ascoltare Le mie parole Che cammina Nella caparbietà Del suo cuore E va dietro Ad altri dei Per servirli E prostrarsi Davanti a loro Diventerà Come questa cintura Che non è più buona A nulla Perché la cintura Aderisce Ai lombi Dell'uomo Così io Devo ad aderire A me tutta la casa Di Israele E tutta la casa Di Giuda Dice l'Eterno Perché fossero Mio popolo Per mia fama Loda e gloria Ma essi Non hanno voluto Ascoltare Perciò Tu dirai loro Questa parola Così dice l'Eterno Il Dio di Israele Ogni vaso Sarà riempito di vino Se poi ti diranno Non sappiamo forse Che ogni vaso Si riempie di vino Tu risponderai loro Così dice l'Eterno Ecco Io riempirò di ubraghezza Tutti gli abitanti Di questo paese I re che siedono Sul trono di Davide I sacerdoti I profeti E tutti gli abitanti Di Gerusalemme Li frantumerò L'uno contro l'altro I padri E i figli insieme Dice l'Eterno Non avrò pietà Non li risparmerò E non avrò alcuna compassione Che mi impedisca Di distruggerli Ascoltate E porgete orecchio Non insuperbiate Perché l'Eterno Ha parlato Date gloria All'Eterno Il vostro Dio Prima che faccia venire Le tenebre E prima che i vostri piedi Inciampino Sui monti di oscurità Perché mentre voi Aspettate la luce Egli la cambi In ombra di morte E la trasformi In densa oscurità Ma se non ascoltate questo L'anima mia piangerà in segreto A motivo del vostro orgoglio I miei occhi piangeranno dirottamente E si scioglieranno in lacrime Perché il greggio dell'Eterno Sarà condotto in cattività Dì al re Alla regina madre Umiliatevi E sedetevi per terra Perché il vostro dominio La corona della vostra gloria Cadrà Le città del Negev sono chiuse E nessuno le aprirà Tutta Giude è condotto in cattività E condotto Tutto quanto in cattività Alzate i vostri occhi Guardate quelli che vengono dal nord Dov'è il greggio Che ti era stato affidato? Le tue belle pecore? Cosa dirai quando ti punirà? Ma tu stessa hai insegnato loro Ad essere capi e dominatori su di te Non ti prenderanno forse le dolie Come una donna che sta per partorire? E se dirai in cuor tuo Perché mi accadono queste cose? Per la grandezza della tua iniquità I lembi della tua veste saranno scoperti E i tuoi calcagni messi a nudo Può un etiope cambiare la sua pelle O un leopardo le sue macchie? Allo stesso modo Potreste voi abitanti E fare il mare O fare il bene? Perciò li disperderò come stoppia Portata via dal vento del deserto Questa è la tua sorte La parte che ho misurato per te Dice l'Eterno Perché mi hai dimenticato E hai confidato nella menzogna Perciò solleverò anch'io I lembi della tua veste sul tuo viso Perché si veda la tua vergogna Ho visto i tuoi adulteri I tuoi nitriti La dissolutezza della tua prostituzione Le tue abominazioni sulle colline e nei campi Guai a te o Gerusalemme Per quanto tempo ancora rimarrai immonda Libro del profeta Geremia Capitolo 13